e dopo questo posso anche morire. Amici, Siamo tornati a Improsit. benvenuti o bentornati a Udine. Siamo tornati a Udine, a Improsit, all'evento che aspettiamo da tutto l'anno. Decine di chef arrivano qui da tutto il mondo. Vi porteremo con noi nelle loro cucine per fare 4 chiacchiere e scoprire che cosa cucinano. Iniziamo con una cena molto particolare perché mentre tutte le altre si tengono in normali ristoranti, questa qua si tiene in una casa privata. Perché? Perché Enrico Crippa è un po' pazzerello. Ciao, siamo qui sotto, come facciamo ad entrare? Grazie. Non se l'aspettavano, abbiamo fatto un'improvvisata come nostro solito. Anche perché la cena è alle 9 e sono le 4:30. Ci sono dei cagnoni enormi. E voi direte, perché siete venuti alle 4:30? È perché qui i ragazzi sono già al lavoro. Questa è la location della prima cena di stasera. E sì, non è ancora ghindata perché è un attimino presto. Ve la faremo vedere poi anche in situazione finale. Allora, menù di stasera: detersivo piatti, detersivo lavastoviglie. Non è vero. Telo qua il menù. La domanda è: dove siamo e perché hai scelto di cucinare qui? Allora, siamo a Udine, in una zona con qualcosa di gnacco finale. Tavagnacco. Siamo in una bellissima casa, una bellissima location, dove voglio scrivere da qualche parte che io ho cucinato in questa bellissima cucina. Dipende se il proprietario Abbiamo è già d'accordo. concordato. È giunto il momento, visto che non abbiamo mai raccontato del nostro orto, sono 10 anni che l'abbiamo. Apriremo con questa tradizione dell'antipasto piemontese. In questo caso noi abbiamo concentrato il tutto su il vegetale, quindi il prodotto che c'è attualmente, qualche prodotto che sta finendo, qualche prodotto che sta arrivando dall'inverno e sta finendo all'estate, e poi soprattutto tutto il surplus che l'orto produce in estate noi lo abbiamo imparato a conservarlo, fermentarlo, metterlo nelle burnie. La giardiniera, il buon appetit, le zucchine in carpione. Questo è pazzesco, questo è il tono di coniglio, è una roba pazzesca. Se non lo conoscete è una cosa... No, non oso, però hai fatto bene. Perché hai deciso di fare tutto questo in una dimensione intima? Perché così penso che il messaggio possa arrivare più nel cuore. Ci sono dei momenti in cui parte di uno spazio di una ricetta dove ci sono dei profumi, dove ci sono delle sensazioni, delle emozioni che solo noi che siamo con la testa sopra la pentola o sopra il contenitore sentiamo. Quindi vorrei far venire un po' i commensali anche dall'altra parte per far capire questa cosa. E questa cosa la puoi fare solo con delle persone vicine a te, un numero ristretto, e la complicità salta fuori. Suonano. Rispondo io? Deve essere l'acqua. Questo non era preparato, ma siamo in una casa vera, ragazzi, non è un set. Per questa edizione di Improsit le figurine degli chef sono cambiate rispetto all'anno scorso e sono state fatte delle figurine un po' marvelliane, sembrano quasi personaggi di un fumetto, e io e Franci pensiamo che ci siano certi chef che siano un po' dei villain e altri che siano un po' dei buoni. Io su Enrico Crippa un'idea me la sono fatta, come ti vedi? Vecchio. No, cattivissimo. Per Franci è stato già apparecchiato tutto quanto. Te ne lascio 3, il mini pak choi. Comunque è una situazione surreale, perché c'è Franci in casa di persone che non conosciamo con Enrico Crippa in cucina. È veramente una cosa che non penso sia mai successa e non credo succederà mai più su questo Dai canale. che divento viola, ti lascio i funghi Ok. e vado di zucca. Cambio? Quanti invidi i commensali che verranno qui? Ma in questo momento sono loro che devono invidiare me fino a prova contraria. Funghettino. No, te ne lascio uno da assaggiare perché è incredibile. Ultimo, e nel mio caso potremmo anche dire il più importante. Vi dico solo che prima Enrico, mentre l'ha assaggiato, ha detto io me ne berrei una secchiata. Quindi figuriamoci cosa posso pensare io. Questo, ragazzi, praticamente è un succo di caponata, è un umami di orto. Va bene, grazie mille ragazzi, grazie, ci vediamo poi se riusciamo più tardi. Ma che figata, pazzeschissima!
ma ho grandi aspettative anche dal prossimo posto. Passiamo dalla dimensione intima che vi abbiamo appena raccontato a una un pochettino più classica e andiamo da due big, Fabrizio Mellino, Norbert Niederkofler e ovviamente Mauro Siega. Si parla di 6 stelle Michelin in 2, penso possa bastare. Non siamo neanche entrati, Mauro ci ha già dato un piatto in mano, così. Lui è il creatore, è lui quello che fa ingrassare tutti. Minzer torte classico dolce alto tesino con ingredienti mirtillo rosso, nocciola e ginepro. La mia domanda è: come facevate ad averlo già pronto? Questo l'avete comprato qua davanti, di la verità. Guarda. La filosofia di Norbert Niederkofler e di tutti i ragazzi è quella di utilizzare solo ingredienti presenti in montagna. Buonissimo. Stuff meal di popcorn. Dolci. Vedo un piatto familiare, dovrebbe essere familiare anche per voi, ammesso che sia riuscito a montare il video per tempo. Se così non fosse, probabilmente non lo avete ancora visto. Quindi praticamente tu li hai fatti congelati e adesso li mettete sul piatto e tornano a temperatura ambiente. banqueting. Questa è la versione banchetti. Ok. 2500 petali per 20 secondi. Contiamo quante ore della vita ha perso lui. Ragazzi, se odiate questo piatto lo potete dire serenamente, Ve lo si legge in faccia, ma purtroppo non lo possono dire davanti alla camera. Sono 60 fiori da 52 petali. Ah, ma è tutto un pezzo unico, sembra finto. Ma perché Certo, è è certo. banqueting version. Questo qua è quello di plastica finto per far vedere come sarà il piatto quel finale. cibo giapponese. Esattamente, esatto. Comunque Fabri, io ho delle rimostranze da fare nei confronti della tua foto personaggio della Marvel, che non so se hai visto. Sì. Questo non sei tu. Come? Cioè, a parte che capelli ti hanno fatto, scusa? Se dovessi essere un personaggio della Marvel saresti un buono o un cattivo da questa foto, secondo te? Un cattivo. Un cattivo, che sono i più fighi, sono i cattivi alla fine. Bravo. Ma tu non hai visto Norbert, però? E Norbert è un cattivissimo. Norbert, io ho una domanda da farti. Sei soddisfatto della foto che ti hanno fatto quest'anno? Quest'anno sì, io in confronto a tanti altri sono sempre quello buono. Tu sei quello buono. Questa volta sì. Qui è cominciato il servizio e noi abbiamo rimediato 2 snack. Bauertoast, toast contadino. All'interno il grauchese, quindi uno dei formaggi più magri al mondo, con all'interno dello speck. Abbiamo messo la parte più grassa, al di sopra affumicata 2 volte per enfatizzare le sue note dolci e proseguiamo con un cracker fatto con la trigonella, quindi il fieno greco, cotto nelle braci, un patè di fegatini marinato con il vino Vinsanto. Qui abbiamo il suggeritore sui vini. Sì. Ogni tanto ci confrontiamo. Per concludere un mosto cotto, mosto che generalmente viene fatto con le uve, che in questo caso sono state rimpiazzate da ribes nero per dare una nota ancora più fruttata che va a contrastare la parte amarognola data dall'aglio bruciato. Allora, anche se lo conosciamo benissimo e probabilmente anche voi se avete già visto il video, vi facciamo riraccontare questo piatto incredibile di Fabrizio. Prego Fabrizio, quando vuoi. già. Sì, come ovviamente. Ovviamente. Fammi pulire. Allora, Se vuoi lo racconto io, tanto ormai lo so a memoria. Dai, vediamo. No. Ti interrogo, dai. Calamari arrotolati divinamente, caviale o scetra, tartar di scampi all'interno e polvere di clorofilla. Il piatto iconico non solo di Fabrizio Mellino, ma anche secondo la guida Michelin. Ve l'abbiamo già raccontato nel suo video. Assaggi tu? Vai, fagli vedere chi sei. Questa è una delizia indescrivibile. A cui ormai siamo piuttosto abituati. Ma non è vero che ci siamo abituati, per nulla. Allora, conta i calamaretti e lasciamene metà. Grazie. È uno dei piatti più incredibili che io abbia mai mangiato. La masticabilità di questi calamaretti è indescrivibile. Stavamo per andare via, ma Mauro, ho fatto gli occhi dolci ed è uscita una pagliata. Prego. Questa è un'idea nata praticamente da ricreare un primo piatto, quindi un maccherone alla mamma rosa. Mamma rosa generalmente pomodoro, la ricotta. Siamo partiti alla parte interna, latte non digerito, lo stomaco, quindi il chimo che ovviamente andandolo a cuocere coagula. Ok. Stati a mantecarlo con la rosa canina, quindi abbiamo trattato la rosa canina come fosse una salsa di pomodoro, abbiamo cotto lentamente, recuperato il chimo e introdotto all'interno, completato con un olio di crescione per dare una nota un po' piccante e andare a tagliare quella che è la parte pesante del chimo stesso. Lo concludiamo con un crouton fatto con un sourdough per dare una nota acidula. È delicatissimo. Cena numero 3, altri 2 mostri sacri della cucina italiana, Massimiliano Alaimo, 3 stelle Michelin, e Corrado Assenza. Che avete già avuto modo di conoscere su questo canale. Corrado Assenza? Anche Massimiliano Alaimo. Non ci resta che entrare. Ma che bello intrufolarsi in cucina. Buonasera. Siamo tornati.
Se gli mettessi una codina qui sul microfono, sembrerebbe Ratatouille. Ma senti, ma io ho una domanda da farti. Una domanda di spessore, per cui preparati. Quanto sei soddisfatto della tua foto di quest'anno? Sembro imbronciato. Pensiamo. Però mi piace dare questo impatto di essere duro, crudo. Bravo, sembri tipo un cattivo di 007. Lì sì. Cioè sembri tu dici nella vita è un po' l'opposto, però È da almeno 20 anni che non vado al mare, quindi quel colpo di sole nella mia È folta fantastico. capigliatura nuda Esatto. non mi appartiene. È un Clint Eastwood molto invecchiato che potrebbe essere anche un Richard Burton ma stravecchio. bella. Corrado, mi dici perché avete deciso di iniziare col pane? Che abbiamo chiamati gli elementi, 2 panni diversi per dare spazio all'Italia dei pani, per dare spazio all'Italia degli oli, per dare spazio all'Italia degli ingredienti. Sono anche tutti prodotti della terra, ceci, mandorla, pomodoro, olio, grano. E ricotta, Giano. Ragazzi, ma che coccola sono gli assaggini di Corrado Assenza in cucina? Il menù si chiama Cara Italia. Qual è il fil rouge? Questo menù si chiama Cara Italia? Sì, lo scopri ora. Titolo a parte, qual è il fil rouge che lega tutti i piatti? Beh, la nostra fraterna amicizia. Quando abbiamo fatto il menù al telefono, è stato meraviglioso. No, Corrado? È venuto da solo praticamente. Ah, ci siamo 20 minuti abbiamo fatto il menù al telefono, ma tanto eravamo uno a fianco all'altro, il telefono non c'era ed eravamo ognuno dei noi due nella comfort zone di ciascuno dei due, ma se ci metto questa io ti metto questa e poi allora continuiamo così. Ma scusa, ma finiamo con gelato. Sai qual è il mio gelato preferito? La Malaga, ma anche il mio. E allora, tu fai questo, io faccio quello. In 1 minuto e 20 l'avete buttato Sì, giù praticamente. Impressionante. Ok. Tuo pezzo di formaggio è più grosso. Ognuno ha ciò che si merita. Bravo. Ma che gli vuoi dire, ragazzi? Punta un personaggio dalla finestra. Ultima destinazione della giornata. Siamo venuti qui perché devo assolutamente assaggiare la torta di rose di Mattias Perdomo, accompagnata dallo zabaione di Francesco Brutto. Siamo sicuri, Franci, che stiamo entrando nel ristorante giusto? Allora, io l'unica cosa che voglio sapere è che la torta di rose non l'hai ancora servita. Perché sono venuto qui solo per te. Sì, solo per me. Grandissima, Però la prima cosa che hai detto è la torta di rose. Esatto. Ma Francesco Brutto sta lavorando. Incredibile, sta lavorando. Attenzione. Proprio delle padelle in mano. Ma sapevi che stavo entrando? Ho detto fatemi spadellare una cosa a caso, vi prego. Infatti questa non so, è roba di Mattias, non so. Devo dire, coefficiente di difficoltà della cucina Brutto Perdomo il più elevato della serata, perché gli spazi sono molto ristretti. Tortellino doppia panna, tamarindo, angostura by Francesco Brutto. Questo è un piatto storico di Francesco che al venista non fa più, perché il tamarindo non è tecnicamente autoctono della laguna veneta. Cioè scusa, in laguna non c'è solo granchio blu e tamarindo? No, è il granchio blu che si è mangiato tutto il tamarindo. Ok. È una roba assurda. Il tamarindo è acidissimo e si contrasta con la panna in una maniera deliziosa. Una maniera? Deliziosa. Il piatto che mi ha sorpreso di più questa sera. Immaginatevi l'interno di questi tortellini super acido, perché c'è questo componente citrico, c'è proprio tanto tamarindo dentro i tortellini, ma la panna va poi a compensare e a rendere questo piatto proprio equilibrato e buonissimo. Taco di? Mais, cuore di pollo, penambur fermentato, non mi ricordo più cos'altro, prezzemolo. Non vedo l'ora di assaggiare il non mi ricordo più cos'altro. Se non si ricorda gli ingredienti, Francesco, del suo piatto, siamo giustificati noi a dimenticarci dopo un secondo quello che ci dicono le descrizioni. Mattias ci ha fatto una lunghissima descrizione di questo piatto pazzesca che noi da bravi videomaker non abbiamo ripreso perché eravamo a bocca aperta ad ascoltarla, ma quello che vi posso riassumere è che gli elementi apparentemente protagonisti, cioè i fusilli e la pasta, in realtà non sono i veri protagonisti del piatto. Il vero protagonista del piatto è il luppolo e sono gli elementi secondari che trovano
un equilibrio con gli elementi primari, assumendone equivalente importanza. Chapeau. Tra l'altro questa è la caratteristica fondante di tutto il nuovo menù di Mattias, in caso voleste andare da Contraste a provarlo. Cosa che noi faremo presto. Noi abbiamo assaggiato il fusillo da solo, all'interno del piatto ovviamente assume tutto un altro significato e tutto un altro equilibrio, ovviamente. Sì, l'altra prima parte del video con la lente antiriflesso appannata. Ma io posso parlare con uno che sta in piedi su una casa mentre gira lo zabaione? Abbastanza tipico di quando facciamo lo zabaione. Perché... Fra il numero 1, c'è poco da fare. C'è la sveglia del mio vicino. Qualcuno che telefona dal forno? Qui abbiamo degli hamburgerini per lo staff. È un kiwi arrosto con un fondo del piccione e topinamur, per cui è un monoprodotto che va comunque a saporire tanto il fondo, ha quella caratteristica terrosa. E il piccione è un brodo di tè verde. È arrivato anche il piccione? È arrivato anche il piccione. Mentre Matti inforna la torta di rose, Franci si mangia il piccione. Qua fra piccioni, torte di rose. La torta già dentro. Dove? Dentro col bacio? No. Frulliamo tutto. Mettiamo dentro il brodo qua di colombaggio e facciamo un papà, dai. Attenzione ragazzi, brucia. Ci siamo con la pennellata? Il rum scuro. Un pochino di rum. Andiamo fra! Il motivo per cui siamo venuti qua è che dovevamo assolutamente assaggiare la torta di rose di Mattias con lo zabaione di Francesco. Raga, questa a mia memoria è una delle torte di rose più buone che io e Francia abbiamo mai mangiato. Devo dire, quando siete venuti voi, Adesso un pochino meglio. Eppure meglio! Ok, adesso pare che sia meglio. C'è questo leggero hype che si è creato nell'assaggiare questa torta di rose. Mamma mia, che roba, eh? Ho fatto questo video solo per questo momento, lo possiamo dire. Simon ha detto che è migliorata. Ci hanno detto che era ancora più buona. È molto più buona. Sapete perché? Perché lo zabaione di brutto spacca di brutto. Dopo questa battuta vi potete ufficialmente disiscrivere. Sì. Cioè ragazzi, ma vi rendete conto solo alla vista di cosa stiamo parlando? Questa è una roba da affondarci la faccia. Due pezzettini di dolce, diciamo. Certo, adesso finiamo tutto il giro e basta. Date un morso a questa cosa qua e realizzate che mangereste solo questo per il resto della vostra vita. Ah, ragazzi, è veramente una cosa incredibile. È buono il tuo zabaione? Spacca di brutto? Paga il brutto, ma se non lo faceva sopra la scala non mi aveva un altro sapore. Secondo me è stata la forza della gravità che l'ha fatta venire così bene. Andiamo a correre Vicino a te. Aspetta, devo fare... La giornata si chiude nel modo migliore possibile. Scarpetta della torta di rose di Matti dentro la scodella dello zabaione. E dopo questo posso anche morire. Ci vediamo domani. Giorno 2, stasera altre super cene. Ma in che senso giorno 2? Come funziona questo evento? Quante cene ci sono? A Udine, ogni anno, ad ottobre. Una gazzella si sveglia. No! Ci sono 4-5 sere dedicate a chef che arrivano da tutto il mondo, cene a 4, 6, 8, 10, 12 mani. Sì, anche 12 mani. Per esempio stasera sono in 6. Come si fa a partecipare? Andate sul sito, scegliete la cena a cui vi piace partecipare, vi prenotate. E il gioco è fatto. Quello che facciamo noi e che facciamo solo noi è salterellare qua e là come un'ape sui fiori, passando da una cucina all'altra per darvi la possibilità di vedere più chef e più cucine possibili. Tra un bicchiere d'acqua e l'altro, un nuovo posto. Siamo venuti alla cena di Riccardo Canella, che tra l'altro prima l'avete visto grigliare fuori, se non l'avete visto ve lo faccio vedere, Darrenteo, Malesia e Valeria Mosca, Forager. Chiaramente noi per arrivare qua abbiamo semplicemente seguito l'odore di maiale. Il menù di stasera, allora, iniziamo con dei calci in bocca alla romana. No. Pensavo... Un cocco grigliato con dentro aragosta, poi c'è un taco parmigiana che non svelerò degli ingredienti, poi iniziamo con la caprese di cuore che voi dovreste conoscere bene. Ma certo, la caprese di cuore se vuoi te la racconto io. La caprese di cuore è un cuore di bue, cuore di tonno, scampo tostato e curry canella. Domanda, come stai facendo qua? Questo è il maglianino dei Nebrodi, questa è quella che chiamano gli spagnoli la parte della pluma. Perché in tutto questo, ragazzi, giusto per darvi contesto, Lui è Riccardo Canella. ah scusate, sì, non ho fatto le debite introduzioni. Executive chef, è giusto? Executive chef è una parola che non mi piace. Però... Ma Vabbè, facciamo executive chef. Cucina
con Ciccio Sultano al Duomo. 2 stelle Michelin. Si è sparato anche quegli 8 anni al Noma, ma a noi ci piace di lui il fatto che è lì che griglia per la strada, capite? Al di là delle stelle e del Noma. Andiamo a verificare cosa succede in cucina. Allora, voi non lo sapete, ma questo piatto di Riccardo noi lo abbiamo già assaggiato. Non solo, io vinsi anche un pomodoro enorme, tra l'altro. Manca la parte lattica, ma... Pomodoro della Sicilia. Sì, Certo, se non è della E Sicilia il me ne mix vado. di spezie, by Canella, spacca. caprese di cuore di tonno, cuore di bue, tartara di Napoli Chiaramonte, scampo tostato al curry canella e la marinatura. Usiamo tutto, non c'è scarto in questo piatto. Qui abbiamo la parte romantica del piatto che state per degustare, perché è in effetti un cuore di tonno che è stato essiccato e fermentato e che troverete grattato sul piatto. Una sorta di katsuobushi all'italiana, ma io credo che sia anche molto simbolico il fatto che venga utilizzato tutto un pesce, no? E questo è un po' come dare dignità a un cuore. Ragazzi, questa è una caprese dove la parte lattica della mozzarella è stata sostituita dallo scampo. Detto così è molto limitativo, perché in realtà c'è un lavoro fatto sul pomodoro che Riccardo ci fece fare a questo laboratorio di cui vi ho parlato, ed è un pomodoro di base siciliano, quindi già incredibile, arricchito con spezie, lampone. È una cosa divina, ragazzi. Questo, se andate a Ragusa da Ciccio Sultano e Riccardo al Duomo, ve lo fanno assaggiare. Castagna d'acqua, pelle di banana ed è una emulsione di bamba gan, e poi finiamo con del riso nero fritto, delle foglie di tagete. Qui incredibilmente ci siamo anche conquistati uno sgabello. Ci rilassiamo un attimo e godiamo con le proposte di Riccardo. È un boccone super piacevole perché le ha tutte. Croccante, acido, dolce. Ti porta un po' in Asia per qualche ingrediente che non ho capito e che mi ha detto Riccardo, ma non ricordo più. A te in Africa? Vabbè, allora io vado in Asia, poi quando torniamo ci raccontiamo. Tacco di Ricky, erbette di Valeria. Sì, ma Valeria non te la cavi mica così, erbette. Adesso mi dici cosa sono. Erbette lo posso dire io. Abbiamo delle tipiche erbe invernali, Sì. di Artemisia, rumex acetosa, cetosella dei boschi, achillea e anche un'erba malese a sorpresa di cui non so assolutamente il nome. Ok. Sono molto curioso delle erbette di Valeria. Un altro boccone incredibile. Questo ha una forte sapidità, però è super piacevole. Vi viene voglia di finirvelo al volo. Hi Davide. Hey guys, Thank how you, you guys chef. doing? We start with right at the bottom of the plate is a oyster emulsion, and then we serve that with some spiced chili oil. It's from spring onion oil, and egg soup, but in it we have some cured egg yolks and fermented tapioca. Then we make tempeh with rice. We roll that very thinly, and then we stuff that with scallops and razor clam, fold it up, and then we fry it. E abbiamo anche il piatto di Darren spiegato. Non lo so per quale motivo ci sono 3 piatti. Ma presto ce ne saranno 0. E sbrighiamoci a farli fuori tutti prima che qualcuno lo venga a reclamare. Momento Instagram. Ah, me lo immaginavo croccante e invece è morbido. Darren si è particolarmente raccomandato di mangiare tutto. Serviva a fare a noi questa raccomandazione. Wow, un po' piccantino, ha un gusto che non riesco a riconoscere, secondo me è nella descrizione che ha fatto prima. Lo scopriremo in fase di montaggio. Lo scopriremo in fase di montaggio perché è un gusto che riconosco ma faccio fatica a descrivervi. Questa purea è deliziosa, grassa e acido, questo piatto molto molto comfort food. Adoro l'Asia perché caricano quel piccante come piace a me, anche se poi tossisco. Momento gnocchi. Sì, questi sono gli Armageddon gnocchi e sono una vera e propria riflessione sull'indisponibilità del cibo. Al lab volevamo esprimere il concetto della difficoltà di procacciarsi il cibo in alcune aree del mondo, e quindi abbiamo pensato di offrire ai commensali di questa sera un piatto fatto solo con piante tossiche che divengono edibili attraverso alcuni processi fermentativi o attraverso la cottura. Qua abbiamo dei gnocchi di manioca fermentata. Attraverso la fermentazione perdiamo la tossicità di questa radice, con manioca fritta, foglie di manioca cotte, petali di Elianthus tuberosus, olio di achillea, terra di radici fermentate. Direi che è buono dalla velocità con cui te lo stai spazzolando. Belli acidini, buoni, carnosi, molto interessante. Adoro il nome Armageddon gnocchi per questo piatto, secondo me è
Valeria Mosca è una grandissima conoscitrice di erbe e di foraging e di cui investe anche consulenziale nei confronti dello chef per portarli all'interno di un mondo che neanche ci immaginiamo. In generale la figata di queste cene è avere accesso alle proposte, alle idee, alle sperimentazioni, ai piatti di grandissimi chef che arrivano da tutto il mondo e voi siete seduti comodamente in un ristorante normalissimo a Udine, ma a cucinarvi magari c'è un 3 stelle che arriva dall'altra parte del mondo. Many minutes later. Ma stasera, a differenza di ieri, si parla anche di pizza. Pizza e non solo. Di chi stiamo parlando, Franci? Franco Pepe, Pepe in grani e Paco Mendez, una stella Michelin, Barcellona, ristorante Come. Allora, guarda che sono questi. A me mi piace moltissimo. In Instagram Quique da Costa ha detto questo sono io. Ah no, Paco Mendez. Ha confuso con lui. Io già ho un'immagine, perché sono entrate nel libro di Geronimo Stilton. Ah, veramente? Non l'hai visto? Non lo sapevo. Facciamo una quesadilla di mozzarella di bufala che ho portato la mozzarella di bufala, bufala, con una salsa verde messicana, il pomodoro verde, tipo un supplì. Piccante. Allora, la quesadilla di prima in versione intera e questo è habanero bruciato. Da andarci piano, perché l'habanero non scherza. Più piano di come ci sono andato io. Però ragazzi, a chi piace il piccante è una bomba. Poi dopo del mio conno fritto metto solo un po' di fonduta per farlo rimanere un po' vuoto dentro, perché deve accogliere che cosa? Una rubia gallega, è veramente meravigliosa. Francia, antipastino di rubia gallega, sembra vero. Il conetto fritto di Franco Pepe è qualcosa che una volta che lo hai assaggiato nella vita non lo scordi. Qui in combo con il ripieno ideato da Paco Mendez. La rubia gallega messa come topping sul conetto fritto di Franco Pepe. Ditemi voi come faccio io a uscire da questo posto per andare a provare gli altri ristoranti. Ditemelo. Andate a Caiazzo e provate questo conetto di Franco. Dopodiché andate a Barcellona e provate la rubia gallega di Paco. Dopo facciamo una tacos di acciuga e pancetta di maiale iberica. Dopo la terminiamo nel forno di pizza. Abbiamo ufficialmente un problema, ragazzi. Noi dobbiamo andare via da questo posto, perché sennò stasera parliamo solo di questo posto. Ma io non riesco ad andare via. Capite la complessità? Posso pucciare questa qua dentro. Ok. Bellissima. Questa è la risposta più bella che mi potevi dare. Vediamo. Tanta roba. No, ma che bella questa cosa che stiamo condividendo un piatto di Paco Mendez con Franco Pepe. Cioè, se me l'avessero detto non ci avrei creduto. C'è del professionismo qua, c'è del professionismo. Potrebbe non servire il coltello. Sì. Cosa dice? È delicato, è morbidissimo, succosissimo. Ti dirò che avrei apprezzato anche più piccante, perché a me piace le cose più spinte. Una spuma di mandarino, è tipico come di pizzeria, no? Sì. Ah, tu dici sembra industriale, invece è stato fatto, certo. Borraggio di mandarina, ispirato con Garibaldi, quindi arancia e gin, solamente che abbiamo usato il mandarino perché è di stagione adesso, olio di semi di zucca, un pochino di pelle di mandarina. Ovviamente devi lasciarmene metà. Ovviamente. Super fresco, buonissimo. Bellissimo. Aspetta. Cosa manca? Concludiamo col botto. Ah, ok. Con la campana, con l'albicocca, la crisomma del Vesuvio. La crisommola. E sotto la pioggia battente di Udine che ormai contraddistingue i nostri Aimprosit, noi andiamo a riempire l'ultimo spazio rimasto nel nostro stomaco a casa Pecis Garavaglia. Vi aspettano. Ma forse qui non stanno ancora sparecchiando. In realtà siamo anche belli insieme. Ma allora è il momento migliore questo per venire a rompere le palle. Perché siamo allo stretto. Andiamo? Bene. Vedo che tra l'altro qua c'è un sacco di spazio. Ah, la Murena la conosco. È il vecchio che usava mia nonna in chiesa. No, ma siete venuti a mangiare stasera? Quello che ci date noi mangiamo. Ragazzi, se andate a Portofino da Mattia, consiglio, chiedetegli le trofie al pesto che ci tiene particolarmente. Un plauso per il coefficiente di difficoltà 1000 di questa cucina. E infatti mi levo dalle scatole. Vista grandangolare per farvi capire i 3 metri quadri in cui stanno lavorando praticamente in 12. Veramente massimo rispetto per questa cena. Chef, mi dicono in sala che avrebbero voluto gli spaghetti alla Marena. No, giuro vero,
vero, vero. Gli ho detto che hai finito le amarene, ma ti giuro che sono venuti 2 a chiedermi lo spaghetto all'amarena. Tu dimmi se io lo chef lo devo inquadrare da qua, col teleobiettivo. Mi ha messo a fare le murene. Sì ragazze, lo so che Mattia è un figo, ma mi dispiace dirvelo, purtroppo è già impegnato, per cui non state lì a pensare di... Esatto. Sposato? No, non è vero. Anche se dovremmo conoscerlo a memoria, vai, spiegacelo di nuovo. Spiedino di murena, viene tolta la pelle, viene fatta essiccare in forno e poi viene soffiata, mentre con la murena la facciamo frullare 10 giorni, estraiamo tutta la parte di polpa senza spine e poi viene arrotolata e cotta alla brace con un po' di aromi, tipo limone, salvia. Con gli scarti ovviamente della murena facciamo un fondo ristretto che è la salsa che avete qua sotto. Grande. È arrivato un piatto? 1000 foglie di alga di Mattia Pescis. Si è fatta una certa, ma abbiamo ancora uno spazietto per il dolce. Si è sentito l'asmr di questa alga? Giorno 3 del Tour de Force più bello del mondo. Esatto. Stai per incominciare la terza serata, il nostro giro di cene e le campane non sono d'accordo. Tocca rifarla! Ok, fortunatamente sono le 6, erano solo 6 rintocchi. E Feralgan prega per noi. Andiamo da Cracco. È messicano, però vive a Barcellona, sposato con un'italiana, parla anche italiano, non dite cazzate. Noi ci conosciamo da tanti anni e quindi quando mi ha detto facciamo insieme, non facciamo ognuno che fa un suo piatto e poi via, ma abbiamo cercato di mettere insieme e abbiamo trovato una quadra. Questa è una olio sferica, succo di oliva e piparra, un peperoncino basco. L'altro è una polvorone di arachidi, un polvo di alio e chile. Per fortuna Paco Mendez ci ha preso in simpatia e prima del servizio ci ha allungato uno degli amuse-bouche di questa cena che secondo me è pazzesca. E ora lo possiamo finalmente assaggiare. L'oliva sferificata è un super classicone che ogni volta che me la servono sono felice. E allora io assaggerò l'altro amuse-bouche. Prendi l'arachide giusta, Sì, non quella di pietra. Una sorta di cioccolatino di arachide. Non c'è cioccolato, c'è solo arachide. Però quella consistenza lì è una polverina sopra piccante che ci sta da Dio. Alga nori è passata nella pastella, fritta, servita con una salsa di ostrica e scamorza. Non so se riesco a lasciartene un pezzetto, Provaci. Secondo me ce la puoi fare. È delizioso. Ceviche de funghi, tartufo bianco, óvulo, en español es rovellón, porcini, camagroc, champiñón, marinata di huitlacoche, che è un fungo del mais, e una gemma di uovo passata per polenta. Stavamo andando via, meno male che non siamo andati via. È arrivato un altro piatto di Paco. Questa è una gelatina calda di porcini. Ho fatto con un garum di mais, tartufo bianco, porcini crudo laminato. E ufficialmente mi hanno convertito al coriandolo. Il coriandolo è buono. Nel frattempo mi sono spostato fuori all'esterno perché ho qualche problema di flickering. Io andrò con la gelatina di funghi calda. Cioè Paco ci sta facendo fare il menù. Una profondità di sapore incredibile. Praticamente stiamo già facendo tutto il menù. Questa qua è un fondo vegetale, noi lo chiamiamo giù dell'orto. Verdure arrostite, poi alla fine vanno in riduzione e vengono mantecate con un burro affumicato. Aggiungiamo l'elemento importante che è il vino rosso, perché quello che adesso vi servo è quello che noi chiamiamo bruschette. Bruschette, L'ho visto. piatto della Lombardia e tradizione, e anche questo di recupero perché era il fondo del tagliere del macellaio. Venivano confezionate e date alle signore a un prezzo popolare, si cuocevano rosolate in padella, si sfumava col vino, si cuoceva come se fosse un ragù, un brasato. Noi facciamo la stessa cosa aggiungendo una parte di finocchio fresco e lo mettiamo all'interno però di un pane. La polenta la usiamo per fare lo stesso impasto di pane, però all'interno ok. mettiamo il bruschette. Lo usiamo per diciamo fare la scarpetta, se Ma così vogliamo bellissimo. chiamarlo. Era il piatto che mi aveva incuriosito di più del nuovo menù. Fallo con le mani. Così. Sono d'accordo con lo chef. E dentro c'è la sorpresa, no? la sorpresa. Che profumo, ragazzi. Questo lo trovate in galleria a Milano. Nel nostro video non c'è perché questo è il nuovo menù. Scarpetta 4.0. Dire che godete è dire veramente poco. Siamo partiti belli forti stasera, invece le altre sere. Poseremo una quaglia. Sì, sì. Quindi Sì, questa sì. è per la scarpetta. Sì, questo per la scarpetta con il pane. È arrivato un bellissimo mole di Paco Mendez che in realtà questa sera verrà servito con la quaglia, ma noi, che ci piace di più,
andiamo a scarpettare con il pane di Carlo. Facciamo una fusione delle cucine dei due chef, gli rendiamo onore. Con una bella scarpetta, e questa è la vera scarpetta Cracco Mendez. Italo-messicana. Ragazzi, è arrivato il sigaro di Paco. La carta non se ne mangia, eh? Così è un sigaro tiramisù? Sì. Bellissimo. Fumalo. Ah, ma fumalo, No, vabbè, hai capito. Hai capito. Mi sento molto Hannibal dell'A-Team. Panettone, salsa al cioccolato e gelato a fiori di arancio. Grazie. Il siciliano Zaga. Ragazzi, che coccole by Paco Mendez e Carlo Cracco. Tanta roba. E tanta roba anche proprio quantitativamente parlando, perché ci hanno già ucciso. Ma non ci ferma nulla. Sta dove corre con dei go-kart fuori casa. Sono vergognosa. E tra un ristorante e l'altro succedono cose. Qui abbiamo i Manshusaini, Tresinde Studio, che praticamente sta elargendo paste ai passanti. E quindi perché non approfittarne? E infatti c'è gente che se ne approfitta subito. Altra cena che spacca stasera. Ciro Scamardella dal ristorante Pipero, Roma, 1 stella Michelin. Marco Renzetti dal ristorante Fame Osteria a San Paolo, 1 stella Michelin. E ci sarà un ospite a sorpresa che cucinerà una carbonara pazzesca a cui noi stiamo già facendo il filo da ora. Io pensavo che la carbonara fosse opera tua, invece la fa Marco. No, la fa Joao. Joao, la cosa fighissima è che lui non ha un ristorante, ok? ma Casa do Carbonara è casa sua. E lui invita i suoi amici e cucina. E i suoi amici possono essere Mauro Colagreco, un certo livello di amici. Quindi amicizie, quelli del bar del quartiere. Esatto. E lui fa la carbonara per tutti. Che figo. Persona, immagino un cuore grande e gigante. Bello. Un carpaccio di pupugna. La pupugna è una palma, il cuore della pupugna lo abbineremo stasera ai porcini, quindi facciamo una specie di carpaccio, una crudità di pupugna e porcini. Prossimo stop, una carbonara incredibile. Se riusciamo ad arrivare in tempo. Sì, perché l'hanno già servita 20 minuti fa, vediamo se ce ne hanno tenuto un pochino da parte. Dimmi che è avanzata della carbonara. Bellissimo. Che cos'è? La ricciola fritta tempura. Appena uscita deve fare passaggio in forno. Che bomba. Ecco, io voglio fare un improsit tutto così, imboccato dagli chef. Joao. Oh no. Ragazzi, vi inquadro quello che è rimasto. E adesso con l'intelligenza artificiale vi riempio questa ciotola con della finta carbonara. Ma c'è ancora qualcosina. Buona? Ragazzi, è buonissima, non è buona. Pane. Tuono miglior carbonara. Qui è stata servita una carbonara incredibile, abbiamo chiesto un po' di pane e ora noi ci faremo una scarpetta altrettanto incredibile. Saluto il mio cardiologo che so che mi guarda sempre. Saluti anche il tuo personal trainer E il mio personal trainer che mi ha detto: mi raccomando, fammi delle ripetute di carbonara nei prossimi giorni. Ci riproviamo. Ragazzi, che bello. Ci farei il bagno qua dentro. E tra una carbonara e l'altra abbiamo anche vinto il disegno di una mini fan. Adesso ragazzi c'è una vecchia conoscenza del canale e di Improsi. Adesso io so che basta che faccio rec e fa tutto lui. Buonasera. Ed ecco colui che ci farà svoltare il contenuto su YouTube. Ma porca puttana, ma sempre questi due rompimaronica. Ma possibile? Come va? È una persecuzione qua, oh. Ciao. Ciao brutti. E siamo venuti anche presto, tra l'altro. Sì, sì, ma infatti noi siamo qua tranquilli, ci stiamo fumando una sigaretta. Esatto. Dove mangiate stasera? Da nessuna parte, noi rompiamo le balle in cucina come l'anno scorso. Quindi devo tenere una porzioncina. Bravissimo, esatto. Vi faccio pulire le pentole, va bene? Perfetto, io voglio pulire le Quello pentole. attaccato alla pentola. Sono nato per quello. Maiar. Esatto. Cibreo, Caios alla madrilegna, cicciarron di Nervetti, wow, come dolce però, cacao e zucchero, no? Beh, l'immancabile fregola perché però questa sera la fregola ti frega. Ti fregola. La useremo a scarpettare il piatto dal Caios alla madrilegna. Bellissimo. Che è molto sugoso, no? Okay. Quindi dentro si fa un po' di pocegon e si magna. La finanziera, che adesso mettiamo qua dentro, guarda che bella. Le creste di gallo.
Sì, diciamo che è più bella quando è calda, Ma possiamo dire che Avi è un po' un Diego Rossi versione... Avi è molto meglio. Lui fa solo frattaglie, solo quinto quarto. Ok. Quindi, cioè, è più esagerato di me, io sono più morigerato. Però è il tuo compagno perfetto. Beh, il mio compagnone. Qua dentro ci sono creste di gallo, animelle, filoni, cervella, granelle di vitello, porcini, cetriolini, cipolline e basta. Io impiatto come sempre con la cazzuola. Chiaro, magari torniamo dopo quando... Togliete dai coglioni. Esatto, io direi ci togliamo... Sì, ovvio. 1 hour later. Voilà. Il tema di questa cena è non si butta via niente, quinto quarto. Quinto quarto che alcuni di voi diranno, in realtà se ci mettono le mani questi chef qua, vi leccate i baffi. Parliamo nella fattispecie di Diego Rossi, Trattoria Trippa Milano, e Avi Estevez, La Tascheria Madrid. Dentro ci sono cipolline, cetriolini, porcini, tutto ini, capito? Allora, questo qui è parte di un piatto di antipasti che è arrivato ai tavoli, ha un profumo incredibile, ragazzi. Sono tutte parti di quinto quarto, più anche dei funghi. E comunque felice di essere insultato da Diego fin tanto che mi dà da mangiare dei piatti così. Ok, cominciamo a essere belli carichini. Allora, giorno 4, se i miei calcoli sono esatti, perché comincio un po' a perdere i pezzi, di questo evento in Prosit. Stamattina piccolo cambio di programma, ci siamo detti qual è il posto a 30 km da Udine dove siamo già stati ma vale la pena tornare alla grande, e quindi ci facciamo un bel pranzetto da Igia Franco. Si stanno susseguendo dei piatti incredibili, come credo possiate immaginare, ma non vi faremo un approfondimento su questo pranzo perché è un po' fuori tema. Continuiamo a parlare delle cene di Prosit. Per saperne di più su questo pranzo probabilmente vi faremo un contenuto verticale, ma riprendiamo con le cene di Prosit. Ultimo giorno. Qui hanno acceso i fuochi e voi vi starete domandando, ma Giano, dov'è? Venite con me, ragazzi. Allora, siamo un po' stanchini e tra un posto e l'altro, il buon Gianni... No, volevo beccarti mentre dormivi. Pisolino fatto, tac. Cosa non si fa per il buon cibo? Si dorme anche in macchina. Mentre tu dormivi... Sì? Stanno già grigliando la qualsiasi? I protagonisti di questa parte della cena di brace saranno Mattias Perdomo, Roberto Pintadu, Vasco Coelho Santos, Manu Buffara, Nicolai Tram e Andrea Tortora. Incredibile, me li sono ricordati tutti. Nicolai? Yes. You are doing the same thing of the last year with the flambadou? Yes. I love it. Yeah. It's like my liquid nitrogen. Guarda che sappiamo. Mi avete visto mentre dormivo in macchina. Infatti li abbiamo filmati. Non abbiamo detto niente, ma... No, non l'avevo sempre vista in foto, ma non l'avevo mai Anch'io vista. non l'avevo mai vista al vivo. No? È alta. È stata questa la difficoltà nel farla, che l'idea era quella di fare una roba proprio completamente diversa, per quello che neanche l'abbiamo chiamata torta delle rose, perché è troppo lontana la tradizione, no? Dopo la giri o come se fosse un panettone? Sì, certo. Il primo impasto è come un panettone, e poi viene fatto il secondo impasto come un panettone ma senza mettere burro più, poi viene raffreddata e poi viene sfogliata. Il burro che non va dentro nel secondo impasto viene sfogliato. Uno degli svariati motivi per essere a questa cena questa sera. Da una parte la torta di rose e dall'altra parte si griglia duro. Io volevo segnalare che c'è una somiglianza incredibile con Thomas Millian, ragazzi. Ah, è vero. No, dai! Che basta, con amici come voi sono a posto, dai, come vado? Cazzo, ragazzi! Cioè, ma scusa, che cosa stiamo parlando? Che coglioni che siete! E cos'è questo? Questo è burro montato e burro nocciola. Burro su burro. Oh mamma mia. Il burro su burro dell'ottimo Andreone Tortora. Direi che abbiamo parlato anche troppo. Allora, il burro è burro, non è che ve lo devo stare a spiegare, ma il pane è anche incredibile, ragazzi. Franci, questa è la tua materia. Noi super fan di Andrea Tortora, e nella sua semplicità per nulla semplice, questa cosa qua spacca. Con l'arma segreta di Thomas. Picca! Mio padre mi disse: ricordati nella vita di dover avere cuore e cervello. Mi è sfuggito qualcosa. E dopo averci messo un po' di cuore, mettiamoci anche un po' di cervello. Hai
try to bring something funny. The sauce on the bottle is made from pumpkin seeds, and then we have this indigenous called guarini. It's a flower from the Amazon. I put on the flour a little bit spicy, peppers from Brazil, and then in the top is a grill walker. We're gonna finish with poché shrimp and some fresh herbs. E finalmente assaggiamo il piatto di Vano Buffara. La cosa che mi piace di Andrea è che ci va sempre piano con la vaniglia, ne mette poca. Esatto, indovina chi? Forse ho sbagliato a non richiederne 2. Ma non è il momento del cannoncino, è sempre il momento del cannoncino, ragazzi. E in tutto questo abbiamo vinto un premio. Quanto adoro quest'uomo. E ci spostiamo per una cena tutta giappa. Non vedo l'ora di scoprire cosa stanno preparando Takahiko Kondo, Taka per gli amici, Guccio Osteria, tanto per dirne una, e Chef Narisawa. Come sta andando? Benissimo. Bene? C'è anche la compagna di Taka, che è Karime Lopez, nonché co-executive chef insieme a lui da Gucci Osteria. La domanda che mi sono sempre fatto è: ma Karime e Taka si parlano in spagnolo o in giapponese? Pan brioche cotto con lardo coronato e sopra un po' di parmigiano, per ricordare un po' di insalata di carciofi con parmigiano. Chin. Lo spuntino in attesa del ramen. Mondo Giappone uguale ingredienti fichissimi. Bellissimo. Arigato gozaimasu. Ok. Mi sto per mettere a piangere. Io già piango. Tema chigno di tonno. Si vola altissimo. Oddio, questa è la felicità, questo è il modo di chiudere col botto questo improsi. Qualcosa mi dice che abbiamo fatto bene a passare da questa cena. Il mio piatto preferito giapponese. Pancia di maiale. Rompimi l'uovo. Ti parte tipo cozza di Pretty Woman. Che non era una cozza, tra l'altro. Non faremo classifiche, ma ciò che abbiamo mangiato a questa cena, ragazzi, è stata una delle cose più buone ever proprio. Poi shikata. E chiudiamo con i più fighi di tutti che abbiamo lasciato al fondo, ragazzi. Eccolo qua, uno è lì. Chiara, io sono sazio da ieri, però qualsiasi cosa tu mi dia io lo assaggio. Cacomela, melone fermentato, mandarino, tagete, erba cipollina. Questo dove andava a finire, Fra? Qua. Allora non abbiamo capito nessuno assolutamente i piatti dell'altro. Non si capisce che è malesiano, che è italiano, che è veneto. Le cose migliori da mangiare e da bere sono quelle di cui gli chef non si ricordano gli ingredienti. Brodino di Darren. Darren, this is your broth? Yeah. Can you tell me what's inside? No. No, first, okay. I like it. It's not a secret. I just don't know what's in it. It's called bakude. It's a dish that originated 40 kilometers from where I live. It's broth made from pork and Chinese spices, stewed for like about 8-10 hours. Where it originated, it was a port town. All the guys who used to work at the port would leave to the port at about 4 o'clock in the morning, and they'll drop by and they have like a soup like this because it's meaty and it keeps you strong, but without having too much meat, right? Because meat's expensive. Volevo chiudere con il brodino di Darren, ma prima intermezzo del piatto di Chiara e Francesco. Recupero una forchetta. E ovviamente a questa ultima cena siamo arrivati un po' tardi, sono in chiusura. Questo brodo di Darren non so bene in che piatto andasse a finire, ma è una cosa incredibile. Me ne berrei un paio di litri così. Franci nel frattempo col piattino di Chiara e Fra. Cosa vi devo dire? Siete dei capi. Questo mi piace anche, questo di Darren è una roba totale, è cavolo nero, dei fiori di gelsomino e un curry che ha fatto con sopra il riso veneto, spacca ragazzi. Che te mangi? Il meraviglioso gelato al miele, con il miele fatto con le api che abitano il Venissa. Sì, esatto. Chiudiamo con la vasata di gelato che in realtà è finito, no? Però pare brutto avanzarlo. Col gelato firmato Venissa vi salutiamo, mangiando direttamente dalla vaschetta. Speriamo che questo video vi sia piaciuto. E ci vediamo al prossimo video.
piccolo extra post cene, la pasta di Francesco Sudani. Spezzata. Esatto. Spaghetti spezzati con genovese, vieni qua. Roba non seria, serissima. Il profumo non lo potete sentire, ma vi assicuro io.